questa finale contro le Verde Sativa. Subito qui il primo pallone calciato verso la porta, difesa dall'estremo difensore dell'Ardea. Ha dovuto subito mettere in calcio d'angolo, prima opportunità per il Città di Colleferro. Le reti del solito Mrac, di Bernardini e, se non sbaglio, anche la firma di Caltagirone. Intanto fischio arbitrale anche per la Città di Colleferro, una punizione qui calciata col sinistro e incrocia trovando il palo col mancino, la firma da parte di Stefano Felici. È 1-0 per la Città di Colleferro, botta micidiale. Dopo 4 minuti e 10 secondi arriva il vantaggio della Città di Colleferro con la bomba da parte di Felici. Ovviamente chi se ne è lui! E subito dall'altro lato Mrac va a raccogliere l'abbraccio dei suoi tifosi per il gol del pareggio della formazione di Ardea. 1-1, riequilibrato dopo 20 secondi il match. Battuto alla traversone, Galasso non allontana, rischia qui sul pressing di due avversari, si complica la vita regalando un corner ancora al Colleferro. All'indietro per Ronzoni, vuole calciare Ronzoni in diagonale, trova l'angolino giusto, ancora quel palo che fa soffrire l'Ardea. È 1-2 per la Città di Colleferro. Bravo in anticipo qui Masone, poi Felici in contropiede, viene fermato da Mrac, poi vola Cimini attaccato da Felici, non trova più il pallone, si gioca per il direttore di gara, pallone sulla sinistra, possibilità per il tap-in di San Giorgi che arriva puntuale sul pallone servito dal compagno ed è 1-3 per la Città di Colleferro. La firma di San Giorgi, o compagni, quindi deve essere scivolato anche perché non ha neanche protestato. Intanto rimessa per l'Ardea, pronto a battere Cimini. Mrac ancora per Galasso, finta, va con il destro Galasso, spacca il palo alla destra di Tantari, indossata da Angione per l'Ardea. Bernardini muove il pallone proprio verso Angione, a difesa della porta, Caltagirone mette dentro e qui non si possono non dare i meriti a Tallarico perché questo sicuramente è uno schema disegnato con il portiere di movimento. E poi Caltagirone sul secondo palo arriva puntuale per la chiusura, è 2-3. Da una parte all'altra ancora Mrac, nuovamente col portiere di movimento l'Ardea. Galasso rischia qui, il porta è vuota e arriva il gol da parte di San Giorgi, credo. E 4-2 Città di Colleferro. Qua errore di Galasso che regala il pallone a San Giorgi. E 4-2. Torna nuovamente avanti di 2 reti la Città di Colleferro. Cimini vuole calciare qui col sinistro Galasso e per l'arbitro basta così. Termina dunque il primo tempo fra Ardea e Città di Colleferro. 4-2 dopo i primi 30 minuti, ovviamente 32 considerando anche il recupero. Squadre che vanno a riposarsi per una decina di minuti e poi torneremo per il secondo tempo. Eccolo il fischio da parte del direttore di gara. Allora un buon divertimento ancora qui in diretta dalla Palavinium di Pomezia. Subito Mrac a cercare in verticale i compagni, non trova però nessuno per imbastire un'azione in attacco. Mrac va a puntare Anastasi, viene incontro Caltagirone, bravo, quelle coperture in difesa qui San Giorgio, poi dall'altra parte Masone, a tu per tu con Lessa,
sigla il gol del 5-2 per la città di Colleferro e mette un bel punto su questo inizio di secondo tempo. Galasso finta su Felici, ancora in possesso del pallone la 3, riesce a guadagnare un calcio d'angolo. Brac, Valenza, il sinistro di Galasso che trova l'angolino, bella qui l'azione nello schema dell'Ardea e accorcia le distanze 3-5. Ancora a battere Valenza. Bernardini, Mrac, serve un gol adesso e il pallone che termina sul palo, incredibile, terzo legno per l'Ardea, sembrava essere entrato, invece palla sul palo, non è riuscito neanche Angione a spingerla dentro, qui palla proprio verso Angione e termina out. Forse l'ultima azione, ancora Bernardini, Valenza all'indietro per le 2, cambia per Caltagirone, poi Angioni guadagna un tiro dalla bandierina ma non basta, finisce qui, vince la città di Colleferro 5-3 contro l'Ardea e dunque andrà a sfidare in finale il Verde Sativa Casalotti per un posto in Serie C1.